Sotto un sole impietoso e con l'immancabile ricca cornice di gente, Venezia ha rinnovato il primo settembre con la regata storica sul Canal Grande, il corteo per rievocare l'episodio della sposa del re di Cipro con Caterina Cornaro, che ha rinunciato al trono a favore di Venezia. È l'evento di punta della comunità veneziana che fa della voga la sua passione e filosofia di vita. La manifestazione dal secondo dopoguerra si svolge la prima domenica di settembre e ha visto sfilare 130 imbarcazioni storiche, delle bissone da parata, della serenissima con a bordo trombettieri e figuranti in costume. Il corteo sportivo ha invece registrato la presenza di 60 imbarcazioni delle associazioni locali con circa 400 figuranti a bordo. A queste si sono aggiunte le gare dei più piccoli dei sei anni in su, le maciarele e le schie. È stata un'edizione molto sentita, con migliaia di persone sulle rive e sui balconi degli antichi palazzi, che ha visto la conferma del ritorno alla voga da parte dei piccoli atleti, segno del rapporto speciale che i veneziani continuano ad avere con l'acqua.